Se no lei mi rimane, fanno così... Andeghiti in quel disco Si davvero Lì puoi finire Sì sì Però vabbè sono a mezzanine Poi dov'è ora? Aspetta, finisco di riprendere poi per l'arrivo Io l'ho fatta in giù Scusa, ma è la marita? No Andiamo per l'altra setta Dentro che sia l'acqua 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 L'acqua